no no vai dietro vai dietro di lui ecco anche oggi siamo qua questa vecchia mulattiera il terreno arido è asciutto ragazzi qua le piogge si fanno attendere qua c'è già siccità polvere terreno vicido scivoloso ma a noi non ci ferma nessuno daniele e walter continuano attenzione abbassiamoci il tronco anche questa discesa polverosa daniele ormai comanda il gruppo come se niente fosse baster con la nuova moto sceso dalla capa dieme ora prova da yama bella discesa tutto nel canale bellissimi tornanti qua il parco giochi dell'enduro qua walter li si spegne la moto veramente bello incomincia la frettaia bisogna fare attenzione l'ombra delle piante li confonde fida fatta abagono bow attenzione l'ombra di grandissimo bellissimo posto